Eravamo rimasti Sciusciò cambiò di carattere subito dopo aver partecipato come attore al film di Vittorio Caprioli, Leoni al sole. Lui stesso accusò il povero Vittorio di averlo danneggiato. Ti voglio bene ma ti odio, mi hai pagato e mi hai distrutto. Leoni al sole fu per noi napoletani l'equivalente dei vitelloni di Fellini. Raccontava le nostre estate inutili e dispersive. L'avventura con la svedese, la voglia inconfessabile del grande amore, la piccola colazione scippata alla milanese di passaggio. Tutto accadeva a Positano negli anni 60 e i leoni della storia, mollemente sdraiati sugli scogli, erano chiamati all'epoca Giù, Fricchi, Scisciò, Sassà, Coccò e Confettiello. Ovviamente Scisciò fu l'unico a non essere costretto a cambiare nome, ispiratore e sceneggiatore del film insieme a Caprioli. Dudu La Capria, l'autore di Ferita a morte, uno dei libri più veri e più belli scritti sulla Napoli della gente bene. Come ho già detto, i soldi guadagnati con il film, 500.000 lire, lo turbarono profondamente. In un primo tempo cercò di disfarsene invitando tutti a cena, anche quelli che non conosceva. Poi, ritornato povero, perse quel tono distaccato e gentile che gli era solito e cominciò a rispondere con asprezza anche alle domande più innocenti. Scisciò, come stai? E come vuoi che debba stare? Sto bene. Invece non stava bene affatto, il bere continuo, quasi sempre a stomaco vuoto, lo distrusse. Morì di cirrosi epatica a 55 anni. Durante una vigilia di Natale, era solo in un lettino di ospedale e un medico di guardia, forse troppo giovane e troppo severo, gli proibì di bere quel bicchierino di whisky che lo avrebbe tenuto in vita ancora per qualche giorno. Lo sai che ti voglio bene, noi ti abbiamo sempre rispettato. Capitolo quarto, Platone. La vita, Aristocle, in arte Platone, figlio di Aristone e Peritione. Nacque ad Atene sotto il segno del toro intorno al 428 a.C. Racconta la leggenda che, essendo venuto al mondo nello stesso giorno in cui nacque Apollo, i genitori lo portarono ancora in fasce sul monte Immetto per ringraziare il Dio e che mentre erano lì tutti intenti al rito religioso, uno sciame di api si posò sulla sua bocca e la riempì di miele. Il soprannome Platone ne viene dato a causa della lunghezza Platos delle spalle, timone di Fliunte, nei sili lo definisce spallutissimo, Platistakos. Watch, Diogene Laerzo, terzo, settimo. Il settimo del mese di Targheglione, maggio-giugno. Giuseppe Zucchanti, Platone, Parabia, Milano 1924, pagina 6. Questo aneddoto con ogni probabilità è fasulla, anzi non è di sicuro, ma dimostra quale ammirazione il mondo antico abbia sempre avuto per il suo genio. Platone era un aristocratico, da parte di padre discendeva da Codro, l'ultimo re di Atene e quindi dal dio Poseidone. In persona, da parte di madre aveva avuto come bisnonno del bisnonno Dropide. Il fratello di Solone, grande uomo politico e legislatore della città di Atene, infine, sempre da parte di madre, poteva contare sull'aiuto di zio Carmide e di zio Crizia.
2 dei 30 tiranni, con una parentela così autorevole, la sua era una specie di famiglia Kennedy del V secolo a.C. Era inevitabile che anche a lui venisse voglia di far politica. Nella settima lettera ai Siracusani, la settima epistola è in pratica una piccola autobiografia riferita ai viaggi in Sicilia. Fino a qualche anno fa nessuno ne metteva in dubbio l'autenticità, poi improvvisamente è arrivato un computer a insinuare che potrebbe anche essere un falso d'epoca dovuto a Speusipo. Noi, malgrado la nostra militanza a favore dell'informatica, continuiamo a pensare che sia stata scritta da Platone. Dicevamo, nella settima lettera ai Siracusani è lo stesso Platone a confermare un interesse per la politica. Quando ero giovane ebbi un'esperienza simile a quella di molti altri ragazzi della mia età. Pensavo di dedicarmi alla politica non appena fossi stato in grado di provvedere a me stesso. Platone, settima epistola, 324b. Se non che le delusioni avute nei primi anni con la democrazia furono tali e tante che persero di fiducia negli uomini politici. D'altra parte, come dargli torto? Pericle era sparito da un pezzo. E con lui il momento magico dell'illuminismo ateniese. I successori dei magoghi Cleone e Iperbolo erano 2 mezze calzette, e Alcibiade, con tutto il rispetto per la sua intelligenza, era un individuo poco affidabile dal punto di vista morale. Questa è l'impressione che dovette avere Platone della democrazia. Poi arriva la guerra del Peloponneso, la sconfitta di Egospotami, una certa mitizzazione dell'efficienza spartana e la conseguente restaurazione a opera dei 30 tiranni. Durante questo breve periodo, durato non più di un anno, gli zii Crizia e Carmide lo invitarono a darsi da fare. Ma quando Platone si rese conto che anche gli aristocratici altro non facevano che vendicarsi dei soprusi patiti nella precedente legislatura, abbandonò la politica e si dedicò anima e corpo alla filosofia. Infine, una volta ritornata al potere la democrazia, vide condannare a morte proprio Socrate, l'unico uomo che riteneva degno di essere ammirato. Dopo un'esperienza del genere non possiamo meravigliarci se per tutta la vita continuò a essere un sincero e onesto antidemocratico. L'incontro con Socrate fu per Platone un vero colpo di fulmine. Si dice che a 20 anni si occupasse solo di poesia e che un giorno stava andando a teatro per partecipare a una gara poetica quando vide Socrate parlare a un gruppo di giovani. Capì subito che quel vecchio sarebbe stato la sua nuova guida spirituale. Buttò nel fuoco le poesie e cominciò a seguirlo. Diogene Laerzio, Vita dei filosofi, terzo 5. Dopo la morte del maestro, insieme ad altri discepoli, nel timore di subire persecuzioni, si rifugiò a Megara, presso il collega Euclide, e lì rimase per 3 anni. Finché un bel giorno, più assettato che mai di nuove conoscenze, iniziò quello che potremmo definire il corso base dei filosofi. Visita ai matematici di Cirene, ai profeti in Egitto e ai pitagorici in Italia. Per completare il giro avrebbe dovuto visitare anche Immagine in Asia Minore. Ma la zona era funestata da una serie di guerre, come oggi del resto, e lui preferì rinunciare. Luciano De Crescenzo, storia della filosofia greca, da Socrate in poi.